Questo è il regalo di nozze. Il bulldozer giallo Caterpillar D6 ruggiva attraverso il parcheggio del ricevimento a 40 menepilata. Le sue enormi lame d'acciaio scintillavano contro l'asfalto. Sedie pieghevoli bianche volavano come coriandoli, mentre gli ospiti urlavano e si lanciavano dietro le auto. Harold Grayson afferrò i comandi la sua cravatta da sposo, svolazzava nel vento attraverso la cabina aperta. Il suo obiettivo: brillava nel parcheggio VIP una BMW M4 nera con targa personalizzata che diceva Enfit. La lama colpì con un rumore assordante. Il metallo stridette mentre la BMW si accartocciava come un'armonica. Il suo allarme urlava una canzone finale. Harold retrocedette, poi la colpì di nuovo. Il vetro esplose e l'olio si accumulò sul cemento bianco. «Papà, fermati!» La voce di Claire squarciò il caos. Era ferma nel suo vestito da sposa e il mascara le colava lungo le guance. Dietro di lei gli ospiti filmavano tutto con i loro telefoni. Harold spense il motore. Nella silenziosa attesa poteva sentire le sirene avvicinarsi. Scese lentamente sistemando la giacca. Sua figlia lo fissava con quegli stessi occhi verdi, che un tempo lo guardavano con puro amore, prima che la lealtà si trasformasse in tradimento, prima che distruggesse tutto ciò che aveva costruito in 22 anni di matrimonio. «Volevi Nathan al tuo matrimonio», disse Harold con calma. «Eccolo lì». Attraverso il parabrezza frantumato della BMW, Nathan Wells giaceva incosciente del sangue rosso. Scorreva dalla fronte ma respirava ancora. Purtroppo le auto della polizia invadono il parcheggio. Harold alzò le mani mentre gli agenti si avvicinavano con le armi in pugno. Nella folla scorse sua moglie Diana. Non stava piangendo. Stava calcolando, già pianificando la sua prossima mossa. 20 minuti dopo Harold era seduto sul retro di un'auto della polizia, guardando il matrimonio di sua figlia trasformarsi in una scena del crimine. I paramedici stavano caricando Nathan in un'ambulanza. Diana era in piedi con il suo avvocato sussurrando in modo urgente. Nessuno di loro sapeva che il vero spettacolo non era nemmeno iniziato. 3 mesi prima la routine mattutina di Harold non variava mai: caffè alle 5:30, doccia entro le 6:10 e baciava Diana prima di uscire alle 6:45. 22 anni di matrimonio gli avevano insegnato che la coerenza manteneva la pace. Diana aveva bisogno del suo spazio, delle sue routine e del suo impero immobiliare che aveva costruito vendendo case per principianti e rivendendo proprietà da $1 milione. «Gli Henderson vogliono vedere altre 3 case oggi», disse Diana senza alzare lo sguardo dal suo laptop. A 40 anni attirava ancora gli sguardi con un personal trainer 3 volte a settimana, trattamenti di bellezza mensili e vestiti che costavano più dello stipendio mensile di Harold come ispettore edilizio. «Sembra impegnativo», disse Harold mentre versava il caffè. «Claire viene a cena domenica con Tommy». «Lo immagino», annuì Diana continuando a digitare. «Bene, dobbiamo discutere delle location per il matrimonio». La cucina sembrava una rivista con piani in marmo, elettrodomestici in acciaio inox e fiori freschi che Diana cambiava 2 volte a settimana. Tutto era perfetto, tutto era sotto controllo. Il telefono di Harold vibrò per un'emergenza lavorativa in un cantiere su Maple Street, riguardante problemi di fondazione che potevano fermare un progetto da $40 milioni. «Arriverò tardi stasera», disse. Diana alzò brevemente lo sguardo. «Ho visite fino alle 8 comunque». Lui le baciò la guancia. Profumava di un profumo costoso e di qualcosa di muschiato e sconosciuto. Al cantiere Harold trovò il solito caos: appaltatori che litigavano con architetti e investitori che minacciavano cause legali. Ma Harold vide cose che gli altri si perdevano. La fondazione non era solo crepata. Qualcuno aveva deliberatamente indebolito le travi di supporto. Frode assicurativa probabilmente messa in scena per incassare milioni mentre si dava la colpa a condizioni del suolo impreviste. Fece foto, prese appunti e compilò il suo rapporto preliminare. Entro le 7 di sera aveva documentato abbastanza prove per avviare un'inchiesta criminale. L'appaltatore principale avrebbe affrontato accuse federali. Mentre tornava a casa, Harold provò quella soddisfazione familiare. Potrebbe non guadagnare quanto Diana, ma proteggeva le persone. Contava. La sua casa era buia quando entrò nel vialetto. La Lexus di Diana non c'era, probabilmente era ancora a mostrare case. Dentro Harold scaldò della lasagna avanzata e controllò la posta bollette, riviste immobiliari e una piccola busta senza mittente. Stava per buttarla via, poi notò il suo nome scritto in lettere maiuscole. Dentro c'era una sola fotografia di Diana e di un uomo muscoloso con capelli scuri che si baciavano in quello che sembrava un hotel. La data segnava le 14:47 di oggi. Mentre Harold documentava la frode, sua moglie stava commettendo infedeltà.
Harold fissò la foto finché la sua lasagna non si raffreddò. L'uomo sembrava familiare, ma Harold non riusciva a identificarlo. Giovane, forse 27 o 28 anni, sicuramente non un cliente. Sentì l'auto di Diana nel vialetto e infilò la foto nella sua cassetta degli attrezzi prima di incontrarla alla porta. Com'erano le visite? Chiese. Estenuanti, rispose Diana togliendosi i tacchi. Gli Henderson sono impossibili. Vogliono una casa fronte oceano con un budget da casa al lago. Lo baciò e Harold sentì il sapore di gomma da masticare alla menta, anche se Diana non masticava mai gomma. Vado a letto, disse. Ho appuntamenti presto domani. Harold annuì osservandola salire le scale. I suoi capelli erano un disastro, il rossetto sparito, tutti i segnali che aveva ignorato per mesi. Quella notte, sdraiato accanto alla moglie che dormiva, Harold prese una decisione. Era bravo a trovare prove e era il momento di usare quelle abilità per scopi personali. L'amico di Harold, Nick, gestiva una piccola azienda di sicurezza, concentrandosi soprattutto su sistemi di allarme e controlli sui precedenti aziendali. Si conoscevano dai tempi delle superiori, quando Nick rubava autoradio e Harold faceva ripetizioni di calcolo. Entrambi avevano trovato carriere legittime, ma Nick piegava ancora un po' le regole quando l'amicizia lo richiedeva. Ho bisogno di un favore, disse Harold, scivolando la fotografia sulla scrivania disordinata di Nick. Nick la osservò senza espressione. Tua moglie? Chiese. Sì. Vuoi sapere chi è? Voglio sapere tutto, disse Nick mentre si reclinava sulla sedia. Harold, sei sicuro di volerlo fare? Alcune porte non si chiudono mai una volta aperte. La porta è già aperta. Voglio solo vedere cosa c'è dietro. Nick annui lentamente e disse: dammi 3 giorni. Harold passò quei 3 giorni a osservare Diana con occhi diversi. Lei usciva di casa prima e tornava dopo, riceveva telefonate in privato e messaggi che la facevano sorridere in modi che Harold non vedeva da tempo. Anni fa, giovedì sera, Nick chiamò e chiese: puoi incontrarmi stasera? Ho delle informazioni. Si incontrarono al Dice Diner sulla Route 9, un posto che serviva caffè bruciato e si occupava dei propri affari. Nick portò una cartellina manila piena di documenti. Si chiama Nathan Wells, disse Nick. Ha 27 anni, è personal trainer all'Elite Fitness su Commerce Street. Fa anche un po' di modeling e lavoro da influencer sui social. Ha un record penale pulito, ma ha un certo modello. Nick sparpagliò fotografie sul tavolo mostrando Nathan con diverse donne tutte più grandi e benestanti, alcune delle quali Harold riconobbe dai circoli immobiliari di Diana. È un professionista, Harold. Questo è ciò che fa. Harold studiò le foto e chiese: da quanto tempo? Nick rispose: il meglio che posso dire è circa 4 mesi, forse di più. Hai idea di come si siano incontrati? Nick esitò. È qui che si complica. Tirò fuori un'altra fotografia di Nathan e Diana all'Elite Fitness, ma non erano soli. Una terza persona era con loro, una giovane donna dai capelli biondi e gli occhi verdi di Diana. Claire. Lo stomaco di Harold affondò. Quando è stata scattata? 2 settimane fa. Mia figlia va in quella palestra. Harold. La voce di Nick era gentile. Penso che tu debba prepararti. Questo potrebbe essere più grande di tua moglie. Harold tornò a casa in uno stato di trance. La casa era vuota. Diana era a un'altra visita e Claire era all'appartamento di Tommy. Si sedette in cucina fissando le fotografie. Sua moglie lo tradiva e sua figlia era coinvolta in qualche modo. La sua famiglia era una menzogna. Harold aprì il laptop e cercò Elite Fitness. Il loro sito web metteva in evidenza Nathan Personal Training Coaching per lo stile di vita e benessere relazionale. La sua biografia menzionava una specializzazione nelle dinamiche familiari e nelle transizioni di vita. Harold fece un'altra chiamata a Nick. Ho bisogno di attrezzature di sorveglianza, di livello professionale. Harold, questo non è vendetta, rispose Nick. Questa è raccolta di prove. Ho bisogno di sapere con cosa ho a che fare prima di prendere decisioni. Nick rimase in silenzio per un momento prima di dire: avrò tutto pronto domani. Harold riattaccò e si versò da bere. Fuori i fari di Diana si spostavano attraverso il vialetto. Era tornata a casa presto. Com'è andata la tua giornata? Chiese mentre appendeva il cappotto. Controlli di routine sugli edifici. Niente di emozionante. Diana sorrise. Oggi ho chiuso la casa Patterson per 2,4 milioni. Congratulazioni. Si avvicinò passando la mano sul suo petto. Pensavo che potremmo festeggiare stasera. Per la prima volta in mesi Diana stava cercando di avvicinarsi. Harold si sentì male. Sono esausto, disse. Rimandiamo. Qualcosa brillò sul volto di Diana, un sospiro di sollievo. Certo, dovrei comunque recuperare un po' di scartoffie.
Harold la guardò allontanarsi verso il suo ufficio. Dalla porta poteva vederla mentre messaggiava in fretta sorridendo al suo telefono. Domani avrebbe iniziato a registrare tutto. Installare l'attrezzatura di sorveglianza richiedeva pazienza e pianificazione, e Harold ne aveva in abbondanza. 20 anni di ispezioni sugli edifici gli avevano insegnato a notare dettagli che altri trascuravano, dove nascondere le telecamere, come far passare i cavi audio e quali linee di vista garantivano la massima copertura. L'attrezzatura di Nick era di livello militare con telecamere grandi quanto bottoni e dispositivi audio in grado di captare conversazioni sussurrate attraverso i muri. Harold passò il weekend a posizionarle strategicamente in tutta la casa. L'ufficio di Diana, la camera da letto principale, l'isola della cucina dove riceveva la maggior parte delle sue telefonate e persino il garage dove a volte scompariva per conversazioni private. Lunedì mattina arrivarono i primi risultati. Harold ascoltava attraverso le cuffie mentre esaminava i permessi edilizi nel suo ufficio in città. Non posso continuare a farlo, la voce di Diana registrata alle 7:23. Tesoro, rilassati, tutto è sotto controllo, rispose una voce maschile Nathan. Harold sta diventando sospettoso. Ieri sera mi ha guardato come... Come cosa? Come se sapesse che sua moglie sta ricevendo affetto reale per la prima volta in anni. Diana rise, ma sembrava nervosa. La festa di fidanzamento di Claire è questo weekend. Non possiamo rischiare. Sarò il perfetto gentiluomo, l'allenatore di tua figlia, nient'altro. La chiamata si interruppe e Harold si appoggiò indietro riflettendo. Nathan stava arrivando alla festa di fidanzamento di Claire. Diana aveva invitato il suo amante a festeggiare. Il matrimonio imminente di loro figlia era nei pensieri di tutti. Quella sera Harold testò il sistema audio della camera da letto. Diana era sotto la doccia quando il suo telefono squillò e Harold sentì ogni parola attraverso i muri del bagno. Claire, tesoro, che succede? Harold non riusciva a sentire il lato di Claire, ma le risposte di Diana dipingevano un quadro chiaro. Calmati, non riesco a capire. Seguì una pausa. Cosa intendi dire non puoi andare avanti? Una pausa più lunga si fece sentire. Claire ha i piedi freddi. Ogni sposa si sente così. Arrivò un'altra pausa. No, assolutamente no. Non puoi dire a Tommy di Nathan. Mi capisci? Il sangue di Harold si gelò. Ascoltami attentamente, continuò Diana. Quello che è successo con Nathan è stato un errore, un momento di debolezza. Tommy non deve mai sapere. La doccia si spense e Diana uscì. Ne parleremo domani. Ti amo. Harold fissava lo schermo del computer senza vedere nulla. Claire aveva dormito con Nathan. L'amante di sua moglie aveva sedotto sua figlia. La porta del bagno si aprì e Diana emerse avvolta in un asciugamano i capelli che stillavano acqua. Tutto ok? Chiese Harold con cautela. Stress da matrimonio. Claire è sopraffatta, rispose Diana. Si vestì per andare a letto chiacchierando delle opzioni per il catering e le decorazioni floreali. Harold annuiva nei momenti giusti mentre il suo mondo crollava attorno a lui. Quella notte rimase sveglio ad ascoltare il respiro di Diana. Ogni pochi minuti il suo telefono vibrava con messaggi. Lei li controllava in silenzio e rispondeva nell'oscurità. Alle 2 di notte Harold si alzò dal letto e controllò le riprese di sorveglianza sul computer. La telecamera del garage aveva ripreso Diana un'ora prima che camminava avanti e indietro, parlando al telefono. Harold indossò le cuffie e ascoltò l'audio. Vuole confessare tutto a Tommy, stava dicendo Diana. Non lo farà, rispose la voce di Nathan. Parlerò io con lei. Stai lontano da mia figlia. Diana, amore, non puoi darmi ordini. Non dopo ciò che abbiamo fatto. È diverso, vero? Perché da dove sto io siete entrambi adulti che hanno fatto delle scelte. Claire ha scelto di dormire con me. Tu hai scelto di innamorarti di me. Harold fermò la registrazione. Diana amava Nathan. Non era solo un'avventura. Stava pianificando di lasciare il suo matrimonio. Riprese la riproduzione. Harold non deve mai scoprire, disse Diana. E se lo fa, allora neghiamo tutto. È la sua parola contro la nostra. E Claire starà zitta, ha troppo da perdere. La chiamata finì. Harold chiuse il computer e tornò a letto. Diana era ancora sveglia fissa sul soffitto. Non riesco a dormire, sussurrò, pensando solo al matrimonio. Tanti dettagli da coordinare. Harold si allungò e le prese la mano. Lo renderemo perfetto per Claire. Diana gli strinse le dita. Sì, lo faremo. La sua fede nuziale catturava la luce della luna dalla finestra. Harold si chiese per quanto tempo avesse pianificato di continuare a indossarla mentre pianificava la sua fuga. Venerdì pomeriggio Harold si prese un giorno di malattia e guidò verso Elite Fitness. La palestra si trovava in un ex magazzino nel quartiere artistico tutto mattoni a vista e luci industriali.
Attraverso finestre a tutta parete, Harold poteva vedere dozzine di persone allenarsi. Nathan era facile da individuare. Stava vicino ai pesi liberi dimostrando esercizi a una donna sulla cinquantina. Anche dal parcheggio Harold riusciva a vedere il fascino carnivoro di Nathan, il modo in cui toccava la spalla della donna e la distanza intima che manteneva durante la loro conversazione. Il telefono di Harold squillò. «Nick, ho più informazioni sulla tua situazione», disse Nick. «Puoi incontrarmi stasera?» Si incontrarono nello stesso diner. Nick portò un'altra cartella più spessa della prima. «Nathan Wells è peggio di quanto pensassimo», iniziò Nick. «Ho scavato più a fondo nel suo passato. 3 anni fa è stato coinvolto in una causa civile in California. Una donna sposata ha affermato che l'ha sedotta specificamente per accedere alle informazioni aziendali di suo marito». Nick stese i documenti legali. «Il caso è stato risolto fuori dal tribunale, ma il modello è chiaro. Nathan prende di mira donne sposate, benestanti, di solito più grandi, tipicamente nel settore immobiliare o finanziario. Cosa ci guadagna? Informazioni dritte su operazioni insider, affari immobiliari, acquisizioni aziendali. Non è solo un gigolò, Harold, è un cacciatore economico». Harold studiò i documenti. «E Claire?» L'espressione di Nick divenne seria. «È questo che mi preoccupa. Tua figlia non rientra nel suo profilo abituale. È giovane, non è ricca e non ha legami con grandi soldi. Quindi perché prenderla di mira? Forse non l'ha fatto. Forse era danno collaterale». Nick tirò fuori il suo telefono e mostrò a Harold un video le riprese di sicurezza di Elite Fitness datate 3 settimane fa. Claire è entrata in palestra da sola, ha fatto allenamento per un'ora, poi si è avvicinata a Nathan vicino al bar dei succhi. «Lei ha iniziato il contatto», disse Nick, «ma guarda cosa succede dopo». Nel video Nathan sembrava sorpreso dall'approccio di Claire. Hanno parlato per diversi minuti, poi Nathan guardò verso l'entrata e il suo atteggiamento cambiò completamente. Divenne più vivace e affascinante. Harold seguì lo sguardo di Nathan. «Diana era appena entrata in palestra. Stava usando Claire per arrivare a tua moglie», disse Nick, «e ha funzionato». Harold guardò il resto delle riprese. Diana si unì a loro al bar dei succhi. Nathan si presentò a Diana come l'istruttore di Claire e si scambiarono i numeri di telefono. Claire sembrava confusa dall'interazione ma non disse nulla. 3 giorni dopo Nick disse che Diana prenotò la sua prima sessione di allenamento privata con Nathan. Harold chiuse la cartella. «Ho bisogno di copie di tutto. Cosa stai pianificando?» «Sto pianificando di proteggere ciò che resta della mia famiglia». Quel weekend era la festa di fidanzamento di Claire. Harold osservò Nathan muoversi nella stanza come un politico professionista. Portò vino costoso, fece complimenti al vestito di Diana e incantò i genitori di Tommy con storie sui suoi allenamenti con atleti olimpici. Claire evitò Nathan per tutta la sera. Quando si avvicinò a lei vicino alla cucina, Harold si avvicinò abbastanza per sentire. «Dobbiamo parlare», sussurrò Nathan. «Non c'è nulla di cui parlare», rispose Claire. «Tua madre la pensa diversamente». Claire impallidì. «Stai lontano da me. Stai lontano dalla mia famiglia». «Claire, amore, non puoi semplicemente fare finta che non sia successo. Guarda me». Claire si allontanò. «Claire». L'espressione di Nathan passò dal fascino al calcolo. Harold riconobbe quello sguardo. L'aveva visto su appaltatori corrotti e sviluppatori disonesti. Nathan stava pianificando qualcosa. Domenica mattina Harold rivide le riprese di sorveglianza del weekend. Alle 23 nero di sabato sera, dopo che la festa era finita, Diana era uscita di nascosto verso il garage per una telefonata. «Sta diventando un problema», disse Diana. «Posso gestire Claire», rispose Nathan. «Come? Lascia fare a me». «Nathan, lo dico sul serio. Non farle del male». «Farle del male? Diana non mi conosce affatto». La chiamata si chiuse con la risata di Nathan. Harold la riprodusse di nuovo concentrandosi su quella risata. Non era umorismo, era anticipazione. Harold prese una decisione: domani avrebbe visitato Claire nel suo appartamento. Era ora di scoprire quanto profonda fosse davvero questa corruzione. Claire viveva in un loft ristrutturato in centro, un regalo di nozze da parte di Harold e Diana. Harold bussò alla sua porta lunedì sera, portando cibo da asporto dal suo ristorante thailandese preferito. «Papà?» Claire aprì la porta indossando pantaloni della tuta e una maglietta della Northwestern University. Sembrava esausta. «Pensavo potessi avere fame». Mangiarono in silenzio per diversi minuti, con Claire che spingeva il cibo nel suo piatto senza davvero mangiare. «Stai bene?» chiese Harold. «Stress da matrimonio». «Starò bene». Harold studiò il viso di sua figlia.
Aveva la struttura ossea di Diana, ma gli occhi onesti di Harold in quel momento pieni di dolore. Claire, devo chiederti qualcosa e ho bisogno che tu sia completamente onesta con me. Lei alzò lo sguardo diffidente. Conosci Nathan Wells? Claire lasciò cadere la forchetta. Come fai a rispondere così a una domanda? È un istruttore nella mia palestra. È tutto ciò che è. Claire si alzò e andò verso la finestra. Fuori il centro di Columbus pulsava di attività del lunedì sera. Giovani professionisti che si dirigevano verso i bar, coppie che camminavano mano nella mano. Papà, perché me lo chiedi? Harold si unì a lei alla finestra. Perché penso che tu sia in guai e voglio aiutarti. Claire iniziò a piangere. Non le lacrime drammatiche dei suoi anni da adolescente, ma la quieta disperazione di qualcuno che porta un terribile segreto. Ho fatto un errore, sussurrò. Che tipo di errore? Ho dormito con lui una volta. È stato stupido e sbagliato e me ne pento ogni giorno. Harold sentì il cuore spezzato quando 6 settimane fa ebbe dubbi su Tommy, sul matrimonio, su tutto. Nathan sembrava capire, diceva tutte le cose giuste. E poi ho scoperto che stava dormendo anche con mamma. Harold chiuse gli occhi. Sentirlo confermato era in qualche modo peggio che sospettarlo. Come hai scoperto? Sono andato in palestra presto una mattina e li ho visti insieme nel suo ufficio. Erano... Claire sussultò. Non riesco a togliermi quell'immagine dalla testa. Hai detto a qualcuno? Solo a mamma. L'ho affrontata il giorno dopo. Cosa ha detto? Che era complicato, che Nathan la faceva sentire viva di nuovo e che papà aveva smesso di provarci anni fa. Harold assorbì queste parole. Diana non solo aveva tradito, ma aveva fatto ricadere la colpa su Harold. Mi ha implorato di non dirti nulla, continuò Claire, dicendo che avrebbe distrutto la famiglia e Tommy. Tommy non sa niente. Come posso sposarlo sapendo cosa ho fatto? Harold abbracciò sua figlia. Hai commesso un errore con un cacciatore manipolativo. Questo non ti definisce. Ma definisce mamma vero. Harold non rispose subito. La verità era troppo brutale. Diana aveva scelto Nathan sopra la sua famiglia e stava trascinando Claire con sé. Cosa vuoi fare? Chiese Harold. Voglio scomparire. Voglio trasferirmi in un posto lontano e ricominciare da capo. Non è la risposta. Allora qual è? Harold guardò sua figlia 21 anni che portava segreti che la stavano distruggendo dall'interno. La verità, disse. Tutta la verità. Quella notte Harold si sedette nel suo ufficio a casa a rivedere le riprese di sorveglianza. Diana era uscita dopo cena per un altro incontro con un cliente. Alle 21:30 le telecamere di Harold la ripresero mentre entrava in un hotel in centro. La moto di Nathan era già nel parcheggio. Harold guidò verso l'hotel e si fermò ad aspettare. Alle 23:45 Diana uscì da sola controllando il telefono. Nathan la seguì 10 minuti dopo dirigendosi verso la sua moto. Harold seguì Nathan in un complesso di appartamenti a est. Il divorzio sarebbe arrivato dopo aver sistemato tutto. Martin alzò un sopracciglio. Pensi che funzionerà? Harold rispose, deve funzionare. Non posso lasciare che Nathan abbia un vantaggio. Martin si appoggiò alla sedia. Va bene, iniziamo. Nel frattempo Nathan stava facendo i suoi piani. Aveva raccolto informazioni sulle mosse finanziarie di Harold e sapeva che doveva agire in fretta. Le poste in gioco erano alte e non avrebbe permesso che nulla mettesse a rischio la sua posizione. Harold sentiva il peso della situazione schiacciarlo. Doveva essere attento e strategico o tutto ciò per cui aveva lavorato poteva svanire. Mentre usciva dall'ufficio dell'avvocato una sensazione di urgenza lo avvolse. Il tempo stava per scadere per finalizzare il divorzio subito dopo aver raccolto le ultime prove. Che tipo di prove finali? Harold sorrise amaramente. Il tipo che rende inutile la negoziazione. Mercoledì sera Harold ha lavorato fino a tardi all'ufficio pianificazione della città, giustificandosi con la scusa ufficiale di esaminare i rapporti sull'impatto ambientale. La vera ragione stava evitando Diana fino a quando il suo piano non era pronto. Alle 21 nero il suo telefono ha squillato. Era Claire. Papà, oggi è successo qualcosa di strano. Che tipo di strano? Nathan è apparso nel mio appartamento con la mamma. Harold ha strizzato la presa sul telefono. Cosa volevano? Hanno detto che dovevamo chiarire le cose prima del matrimonio. Nathan continuava a dire quanto gli importasse della felicità della nostra famiglia. Cosa gli hai detto? Gli ho detto di andare via, ma papà c'era qualcosa negli occhi di Nathan. Qualcosa di cattivo. Sei al sicuro? Adesso sono da Tommy. Non volevo stare da sola. Harold ha preso una decisione. Claire, voglio che stai alla larga da Nathan completamente. Non andare in palestra. Non rispondere alle sue chiamate. Niente. Perché cosa sta succedendo? Ti spiegherò tutto presto. Fidati di me.
Harold ha riattaccato e ha chiamato l'investigatrice privata Sarah Chen. Lei aveva seguito Nathan per 3 giorni, documentando le sue attività. Non è solo un personal trainer, ha riferito Sarah. Oggi l'ho seguito in 5 posti diversi, 2 studi legali, un'agenzia contabile e 2 sviluppi immobiliari. Cosa stava facendo lì? Incontrava donne, tutte sposate, tutte benestanti. Nathan sta gestendo più relazioni contemporaneamente. Harold si sentiva male. Diana non era l'unica vittima di Nathan. Era parte di un modello. C'è di più, ha continuato Sarah. Ho fatto foto dell'appartamento di Nathan. Ha file su tutte queste donne, documenti finanziari, informazioni personali e foto intime. Le sta ricattando, questo è il mio sospetto. Harold ha riattaccato e ha guidato verso casa. L'auto di Diana era nel vialetto, ma la casa era buia tranne che per la luce del suo ufficio. Harold ha usato la sua chiave silenziosamente e ha attivato il sistema di sorveglianza. Diana era al telefono mentre camminava nervosamente dietro la scrivania. Non posso controllarla per sempre, stava dicendo Diana. Non sto cercando di controllare, sto cercando di proteggerci tutti minacciandola, ha risposto Nathan. Non ho minacciato nessuno, ho semplicemente spiegato le conseguenze di prendere decisioni sbagliate. Harold si avvicinò furtivamente all'ufficio di Diana. Attraverso la porta incrinata poteva vedere il suo viso preoccupato, forse anche spaventato. Nathan, se fai del male a mia figlia, disse Diana. Tesoro, non stai pensando chiaramente. Claire starà zitta perché deve proprio come tu starai zitto. Cosa intendi? Chiese. Voglio dire, ora abbiamo tutti dei segreti, i tuoi, i miei, quelli di Claire. I segreti hanno un modo di proteggersi. La chiamata si concluse. Diana rimase seduta alla scrivania per diversi minuti fissa sul suo telefono. Harold si ritirò in cucina e si versò un bicchiere d'acqua facendo abbastanza rumore da annunciare la sua presenza. Diana, sono a casa. Nel mio ufficio, rispose lei. Harold la trovò a sistemare dei documenti, la sua espressione era di nuovo composta. Com'è andata la tua giornata? Chiese. Impegnativa. 3 visite, 2 chiusure. Diana sorrise, ma non le arrivò agli occhi. E tu, rapporti ambientali. Cose emozionanti, rispose lui. Diana rise, ma sembrava forzata. Vado a letto presto, giornata lunga domani. Harold annui e le baciò la fronte. Lei si irrigidì leggermente al suo tocco. Nella camera da letto Harold fece finta di dormire mentre Diana si agitava accanto a lui. Alle 2 nero del mattino si alzò e andò in bagno. Harold sentì il suono attutito di un pianto attraverso i muri. Per un attimo Harold si sentì dispiaciuto per sua moglie. Era intrappolata nella rete di Nathan proprio come le altre donne. Ma poi ricordò le lacrime di Claire, la fiducia innocente di Tommy e la famiglia che Diana aveva scelto di sacrificare. Domani Harold tenderà la sua trappola. Giovedì mattina Harold si dichiarò malato al lavoro e guidò verso l'ufficio di Nick. Ho i documenti finanziari di Nathan, disse Nick spargendo i documenti sulla scrivania. Non ti piacerà questo. Nathan Wells ha guadagnato $180.000 l'anno scorso. Lo sta sicuramente ricattando, disse Nick. Guarda questi schemi di pagamento. I bonifici mensili sono sempre le stesse cifre. Harold studiò i documenti e chiese: quante donne? Almeno 7 che posso identificare. Diana gli ha pagato $5.000 al mese per 2 mesi. Il sangue di Harold si ghiacciò. Diana lo sta pagando. Ha iniziato subito dopo che è iniziata la loro relazione. Sembra denaro dell'assicurazione della vita di suo padre. Harold ricordò che il padre di Diana era morto 6 mesi fa. Aveva ereditato $200.000 soldi che ha detto di aver investito in conti pensionistici. C'è di più, disse Nick. Ho tracciato le chiamate di Nathan. È stato in contatto con qualcuno a Las Vegas, una donna di nome Melissa Torrance. Gestisce un servizio di escort di lusso. I pezzi si incastrarono. Nathan non era solo un ricattatore di bassa lega. Faceva parte di un'operazione più grande. Ho bisogno di vedere i documenti finanziari di Diana, disse Harold. Potrebbe essere difficile. Sono ancora suo marito. Ho accesso legale ai conti congiunti. Trascorsero il pomeriggio alla banca di Harold. Diana era stata creativa con i loro soldi prelievi, mascherati da spese aziendali bonifici, verso conti che Harold non riconosceva e carte di credito che non aveva mai visto. Diana aveva rubato $75.000 dai loro conti congiunti negli ultimi 6 mesi. Lo sta pianificando da un po', osservò Nick. Harold annuì cupamente. È ora di restituire il favore. Quella sera Harold aspettò che Diana partisse per la cena con il cliente, poi mise in atto il suo piano. Prima ha trasferito la proprietà della loro casa a suo fratello Greg, una mossa legale che coinvolgeva documenti di procura firmati anni fa per la pianificazione patrimoniale.
Secondo, ha spostato i loro risparmi comuni su conti a suo nome solo. Terzo, ha cancellato le carte di credito di Diana e l'ha rimossa dalle loro polizze assicurative. Infine ha cambiato le serrature della casa. Diana è tornata alle 23:00 e ha scoperto che la sua chiave non funzionava. Harold ha aperto la porta in pigiama come se fosse stato a dormire. Strano, forse la serratura è bloccata. Chiamerò un fabbro domani. Harold la fece entrare. Osservando attentamente il suo viso, Diana sembrava stanca e distratta. Andò dritta al suo ufficio e chiuse la porta. Attraverso il sistema di sorveglianza, Harold la guardò controllare il computer. Diana cercò di accedere ai loro conti bancari online, solo per scoprire che le sue credenziali di accesso erano state cambiate. Provò a chiamare il servizio clienti della banca, ma era dopo l'orario. Harold aspettava. Alle 0:30 il telefono di Diana squillò. «Nathan, c'è qualcosa che non va», disse Diana. «Non riesco ad accedere ai nostri conti». Harold non riusciva a sentire la risposta di Nathan, ma il viso di Diana divenne pallido. «Cosa intendi?» Harold sapeva. Seguirono altre conversazioni che non poteva sentire. «È impossibile». Harold non era abbastanza furbo per capire nemmeno lui. Diana si fermò a metà frase. Dalla finestra dell'ufficio poteva vedere Harold in cucina che la osservava. «Devo andare», sussurrò Diana al telefono. Riattaccò e si diresse verso la cucina. «Non riuscivo a dormire», disse Harold con nonchalance. «Nemmeno io». Rimasero a guardarsi attraverso l'isola della cucina 2 decenni di matrimonio ridotti a questo momento di riconoscimento reciproco. «Harold?» iniziò Diana. «Buonanotte, Diana», rispose Harold salendo le scale e lasciando sua moglie sola in cucina. Attraverso il sistema di sorveglianza, la osservò tornare nel suo ufficio e fare telefonate frenetiche. Nathan non rispose. Diana provò a chiamare il suo avvocato, il suo commercialista, persino sua madre. Nessuno rispose alle Muna Zero. Alla fine Diana salì e si infilò a letto accanto a Harold. «Dobbiamo parlare», disse sottovoce. «Di cosa?» chiese lui. «Di noi. Del nostro matrimonio». Harold si girò per affrontarla. Nell'oscurità Diana sembrava più giovane e vulnerabile. «Cosa c'è del nostro matrimonio? Penso che ci siamo allontanati». «Harold, voglio divorziare». «Va bene». Diana si aspettava chiaramente un litigio, ma l'accettazione calma di Harold la confuse. «Va bene, se è quello che vuoi, cosa ne sarà della casa e delle finanze?» Harold sorrise nell'oscurità. «Troveremo un accordo». Venerdì mattina Diana scoprì l'entità dei preparativi di Harold. La banca le ha detto che Harold aveva l'autorità legale di congelare i loro conti comuni in attesa del divorzio. Il suo avvocato ha spiegato che l'Ohio è uno stato di distribuzione equa. I beni coniugali sarebbero stati divisi in modo equo, ma la colpa potrebbe influenzare la decisione del tribunale. Il potere di Diana era svanito da un giorno all'altro. Harold è andato al lavoro come al solito, ma il suo telefono squillava in continuazione. Diana, il suo avvocato e persino Nathan hanno provato a chiamarlo, ma Harold li ignorava tutti. A pranzo Harold ha incontrato Claire in un ristorante tranquillo in centro. «Papà, mamma mi ha chiamato piangendo», ha detto Claire. «Dice che ti stai divorziando da lei». «Sì, per colpa di Nathan, per colpa di tutto», ha spiegato Harold, raccontando quello che aveva scoperto: il piano di estorsione di Nathan, il furto finanziario di Diana e la rete di bugie che aveva consumato la loro famiglia. «Mi sembra che sia colpa mia», ha detto Claire. «Niente di tutto questo è colpa tua. Sei stata manipolata da un esperto. E adesso che succede? Adesso andiamo avanti. Tu e Tommy pianificate il vostro matrimonio, mentre tua madre ed io gestiamo il nostro divorzio. Nathan affronterà le conseguenze delle sue scelte». «Quali conseguenze?» Harold ha sorriso amaramente. «Ho inoltrato i documenti finanziari di Nathan e le prove della sua operazione di estorsione alla divisione crimini economici dell'FBI. Sono molto interessati a schemi di frode interstatali». Claire lo ha fissato. «Stai facendo arrestare Nathan. Lascio che le forze dell'ordine facciano il loro lavoro». Quel pomeriggio Harold ha ricevuto una visita nel suo ufficio. Diana e Nathan si sono presentati nella hall del Dipartimento di Pianificazione della città, chiedendo di vederlo. Harold li ha incontrati in una sala conferenze registrando tutto sul suo telefono. «Harold, dobbiamo discutere questa situazione in modo ragionevole», ha iniziato Diana. «Quale situazione?» Nathan si è sporto in avanti. «Signor Grayson, penso ci sia stato un malinteso». «Nessun malinteso. So esattamente cosa sei». La facciata affascinante di Nathan è leggermente crollata. «Cosa sono?» «Un cacciatore, un estorsore, una frode». Nathan ha riso. «Non puoi provare nulla di tutto ciò». Harold ha tirato fuori una cartella spessa contenente estratti conto bancari
che mostravano pagamenti da 7 donne diverse e registrazioni telefoniche che lo collegavano alla prostituzione organizzata. In Nevada ci sono prove che hai mirato e sfruttato sistematicamente donne sposate benestanti. La sicurezza di Nathan è svanita. Non puoi avere quelle informazioni legalmente. In realtà posso. Documenti pubblici, dichiarazioni finanziarie, documenti del tribunale, è tutto perfettamente legale. Diana sembrava confusa. Harold di cosa sta parlando? Harold le ha passato una fotografia. Il tuo ragazzo ti ha estorto Diana insieme ad altre 6 donne. Gli hai dato $60.000 negli ultimi 4 mesi. Diana ha esaminato gli estratti conto bancari. Nathan si è alzato in fretta. Diana, non ascoltarlo. Sta cercando di farti andare contro di me. Questi sono i miei estratti conto, ha detto lentamente Diana. I miei soldi di cui avevi bisogno per la tua attività. Soldi che ti ho dato perché hai detto che mi amavi. La sala conferenze cadde nel silenzio mentre Diana fissava Nathan con crescente comprensione. Quanti altri? Nathan si passò una mano tra i capelli. Diana tesoro, non è come pensi. Quanti altri Nathan? Harold rispose al suo posto. 7 che sappiamo, forse di più. Il viso di Diana si contrasse. Non mi hai mai amato. Certo che ti amavo. Mi hai usata. La voce di Diana era appena un sussurro. Hai usato mia figlia. L'espressione di Nathan si indurì. Pensi di essere innocente. Pensi che Harold sia qualche tipo di santo. Signora, hai buttato via 20 anni di matrimonio per un gran sesso e qualcuno che ti ascoltava davvero. Harold si alzò. Questa riunione è finita. Non abbiamo finito, disse Nathan. Sì, invece. Harold aprì la porta della sala conferenze. La sicurezza ti accompagnerà fuori. Nathan si avvicinò a Harold. Non hai idea di cosa stai affrontando. Non finisce qui. Hai ragione, disse Harold con calma. Finisce con te in prigione federale. La sicurezza arrivò e accompagnò Nathan fuori dall'edificio. Diana rimase nella sala conferenze fissando i documenti finanziari. Harold, devo spiegarti. Nessuna spiegazione è necessaria. I nostri avvocati possono gestire tutto il resto. Harold lasciò Diana seduta da sola con le prove del suo tradimento. 3 settimane prima del matrimonio di Claire. Nathan Wells fu arrestato all'aeroporto internazionale di Columbus mentre cercava di imbarcarsi su un volo per il Messico. Gli agenti dell'FBI trovarono $200.000 in contanti e documenti di identità falsificati e file dettagliati su 14 donne in 3 stati. Harold guardò l'arresto nel telegiornale serale mentre cenava da solo nel suo nuovo appartamento. Diana aveva combattuto per le pratiche di divorzio per 2 settimane prima di accettare la realtà. Si trasferì da sua madre mentre i loro avvocati negoziavano la divisione dei beni. Claire chiamò quella sera. Papà, ho visto le notizie. Nathan è in prigione in custodia federale. Probabilmente prenderà 10-15 anni. Non riesco a credere che sia davvero finita. Harold non era sicuro che fosse finita. Diana era stata collaborativa durante le deposizioni, ma Harold percepiva che stava pianificando qualcosa. 22 anni di matrimonio gli avevano insegnato a riconoscere i silenzi strategici di Diana. 2 settimane prima del matrimonio Diana richiese un incontro. Si incontrarono in un luogo neutro, un caffè in centro, dove andavano il sabato mattina nei momenti felici. «Voglio scusarmi», disse Diana. Harold studiò la sua futura ex moglie. Sembrava più vecchia e stanca. L'esecutiva immobiliare sicura di sé era stata sostituita da qualcuno incerto e vulnerabile. «Per cosa precisamente?» chiese. «Per tutto. La questione le bugie mettere Claire in quella posizione». Harold annui, ma non disse nulla. «Nathan mi ha fatto provare emozioni che non sentivo da anni», continuò Diana. «Mi ha fatto sentire desiderata importante. Capisco. Capisco la scelta che hai fatto». Gli occhi di Diana si riempirono di lacrime. «Puoi perdonarmi?» Harold rifletté sulla domanda. «Posso perdonarti per la questione, ma non posso perdonarti per aver coinvolto Claire. Non era intenzionale. Sapevi che Nathan la stava manipolando. Hai lasciato che continuasse perché serviva ai tuoi interessi». Diana si asciugò gli occhi. «E adesso che succede? Adesso andiamo avanti separatamente. Sarai al matrimonio. Certo, Claire è mia figlia. Mi odierai per sempre». Harold allungò la mano e prese quella di Diana. «Non ti odio, Diana. Sono deluso dalle scelte che hai fatto, ma non ti odio». Diana strinse le sue dita. «Forse un giorno possiamo diventare amici. Forse». Una settimana prima del matrimonio, Harold ricevette una visita inaspettata. Tommy bussò alla sua porta con una bottiglia di vino in mano e un'aria nervosa. «Signor Grayson, possiamo parlare?» Si sedettero sul piccolo balcone di Harold con vista sul centro di Columbus.
Tommy era un bravo ragazzo con un lavoro stabile come contabile che amava davvero Claire. So cosa è successo, disse Tommy. Lo stomaco di Harold sprofondò. Cosa sai? Claire mi ha raccontato tutto di Nathan, della questione di quello che ha fatto. Harold attese. Voglio sposarla comunque, continuò Tommy, ma devo sapere se pensi che stia facendo un errore. Harold studiò il giovane che sarebbe stato suo genero. Cosa ne pensi? Penso che Claire abbia fatto un terribile errore con qualcuno che l'ha manipolata. Penso che negli ultimi 3 mesi si sia odiata per questo. Penso che abbia imparato qualcosa su se stessa che la renderà una persona migliore. E penso che Nathan Wells abbia preso di mira la tua famiglia specificamente perché sapeva di poter usare Claire per arrivare ai soldi di tua moglie. Harold alzò le sopracciglia. Tommy era più sveglio di quanto sembrasse. Claire non ha semplicemente dormito con il suo allenatore per caso, spiegò Tommy. Nathan ha fatto ricerche sulla tua famiglia, ha scoperto le vulnerabilità di Diana e ha usato Claire come suo punto d'ingresso. Come lo sai? Faccio l'impiegato contabile, capisco i modelli finanziari. Le vittime precedenti di Nathan avevano tutte figlie o parenti che ha sedotto prima. È il suo metodo. Harold provò un'ondata di rispetto per il suo futuro genero. Ti prenderai cura di lei? Sì, signore. Allora hai la mia benedizione. Il matrimonio di Claire era fissato per sabato pomeriggio ai Riverside Gardens, un luogo elegante con vista sul fiume Scoto. Harold arrivò presto per controllare i dettagli finali e trovò Diana già lì a supervisionare i fiori. Indossava un vestito blu navy e trucco minimale. La donna sicura di sé, che dominava le chiusure immobiliari, non c'era più sostituita da qualcuno che cercava di ricostruire la propria identità. Tutto sembra bellissimo, disse Harold. Claire merita una giornata perfetta. Rimasero insieme a guardare i fornitori allestire sedie e tavoli, mentre altri ospiti cominciavano ad arrivare, compresa la famiglia di Tommy, amici del college e colleghi. Continuo a sperare che Nathan si faccia vivo, disse Diana in tono basso. È in custodia federale, non può far male a nessuno adesso. Diana annuì. Non riesco ancora a credere di essere stata così stupida. Eri sola. Era un manipolatore professionista. Questo non giustifica quello che ho fatto alla nostra famiglia. Harold non dissentì. Alle 14 gli ospiti riempirono lo spazio della cerimonia. Harold accompagnò Claire lungo il corridoio mentre Diana guardava dalla prima fila. Per un momento sembrava che fossero ancora una famiglia. Claire era radiosa nel vestito da sposa di sua nonna e Tommy brillava mentre si avvicinava all'altare. L'ufficiante iniziò la cerimonia con parole tradizionali su amore, impegno e perdono. Harold si ritrovò a pensare al proprio matrimonio di 23 anni fa. Lui e Diana erano così giovani, così certi che il loro amore avrebbe superato qualsiasi cosa. Tu, Claire Elizabeth Grayson, prendi Thomas Michael Patterson come tuo legittimo sposo. Sì, la voce di Claire era forte e sicura. Era sopravvissuta alla manipolazione di Nathan e aveva scelto l'amore genuino all'illusione. Tu, Thomas Michael Patterson, prendi Claire Elizabeth Grayson come tua legittima sposa. Sì, la voce di Tommy emanava assoluta convinzione. Con il potere a me conferito dallo Stato dell'Ohio, ora vi dichiaro marito e moglie. La folla esplose in applausi. Harold sentì le lacrime scendere sulle guance, felicità per Claire. Tristezza per ciò che la sua famiglia aveva perso e sollievo che l'incubo stesse finalmente finendo. Il ricevimento era elegante e gioioso. Harold ballò con Claire durante il ballo padre-figlia, tenendo la sua bambina un'ultima volta prima che iniziasse la sua famiglia. Grazie papà, sussurrò Claire. Per cosa? Per avermi protetta, per aver salvato la nostra famiglia. Harold guardò oltre la pista da ballo dove Diana era seduta da sola, a un tavolo osservando altre coppie ballare. Non l'ho fatto. Cosa era rimasto di essa? Alle 21:00 Harold uscì per prendere un po' d'aria fresca e trovò Diana che fumava dietro il locale. Aveva smesso di fumare 15 anni fa. Stress, spiegò spegnendo la sigaretta. Il ricevimento è bellissimo. Claire sembra felice. Rimasero in silenzio confortevole ascoltando la musica e le risate provenienti dall'interno. Ho ricevuto un'offerta di lavoro ad Atlanta, disse Diana. Bene, un nuovo inizio, nuovi clienti che non sanno dello scandalo, rispose Harold annuendo. La relazione di Diana con Nathan era diventata di pubblico dominio quando Nathan fu arrestato e la sua attività immobiliare aveva subito notevoli danni. Volevo dirti una cosa, continuò Diana parlando di Nathan. Harold aspettava. La prima volta che abbiamo dormito insieme lui l'ha registrato. Ho scoperto dopo che stava registrando tutte le nostre conversazioni, i nostri incontri e i momenti intimi. Harold si sentì male. Materiale per ricatto.
Mi ha mostrato video di altre donne mogli madri professioniste tutte intrappolate come me. Perché mi stai dicendo questo? Perché voglio che tu capisca che Nathan non ha solo rubato soldi a quelle donne. Ha rubato la loro dignità, la loro privacy e il loro senso di sicurezza. La voce di Diana tremava. Quando lo hai esposto non hai solo salvato la nostra famiglia, hai salvato anche molte altre famiglie. Harold si avvicinò e prese la mano di Diana. Stai bene, lo sarò prima o poi. Un'auto entrò nel parcheggio. Harold riconobbe l'ispettore Sarah Morrison della squadra crimini finanziari. Stava indagando sul caso di Nathan. Signora Grayson, signor Grayson, si avvicinò l'ispettore Morrison. Mi dispiace interrompere il matrimonio di vostra figlia, ma ho notizie su Nathan Wells. Harold sentì lo stomaco stringersi. Che tipo di notizie? Si dichiara colpevole di tutte le accuse racket federale, frode interstatale, ricatto e riciclaggio di denaro. Rischia 25 anni minimo. Diana espirò lentamente. È davvero finita. L'indagine ha rivelato collegamenti con la criminalità organizzata a Las Vegas e Miami. Nathan faceva parte di un'operazione molto più grande. Le prove di tuo marito hanno fatto crollare l'intero caso. Le famiglie delle vittime vogliono ringraziarti. La tua documentazione e testimonianza metteranno in prigione molte persone pericolose. Dopo che l'ispettore Morrison se ne andò, Harold e Diana tornarono al ricevimento dove Claire e Tommy stavano tagliando la torta circondati da amici e familiari che ridevano. Sta per andare tutto bene, disse Diana. Sì, lo sarà. E noi... Harold guardò sua moglie presto ex moglie. Anche noi andremo bene. In un altro modo, ma andrà bene. Diana sorrise tristemente. Ti ho amato, Harold. Voglio che tu sappia che prima di Nathan, prima che tutto andasse male, ti ho amato. Lo so, ti ho amato anch'io. Il DJ annunciò l'ultimo ballo. Harold guardò Claire e Tommy muoversi insieme mentre gli ospiti si radunavano intorno a loro. Sua figlia aveva scelto bene. Tommy l'avrebbe protetta amata e le avrebbe dato la stabilità che Nathan aveva minacciato di distruggere. A mezzanotte Harold aiutò a caricare i regali di nozze nell'auto di Claire e Tommy. La giovane coppia stava partendo per la luna di miele in Irlanda, un viaggio che Harold aveva pagato come regalo di nozze. Prendetevi cura l'uno dell'altro, disse Harold abbracciandoli. Addio! Lo faremo, promise Claire. Harold guardò la loro auto scomparire nella notte, poi iniziò a pulire il locale. Diana aiutò in silenzio raccogliendo i centrotavola e piegando le sedie. Alle 2:15 del mattino tutto era stato messo via. Harold e Diana stavano nel parcheggio vuoto accanto alle loro auto separate. Addio Harold. Addio Diana. Diana partì verso casa della madre. Harold rimase nella sua auto per diversi minuti elaborando la fine del suo matrimonio e l'inizio di ciò che sarebbe venuto dopo. 6 mesi dopo il divorzio di Harold fu ufficializzato. Diana ricevette metà dei beni matrimoniali rimasti, che non erano molti dopo le spese legali e il furto di Nathan. Si trasferì ad Atlanta e ricominciò da zero con una piccola agenzia immobiliare. Harold tenne la casa e il suo lavoro. Lo scandalo aveva in realtà migliorato la sua reputazione. I colleghi rispettavano il suo approccio metodico nella raccolta di prove e la sua integrità durante l'indagine. Una mattina di sabato in primavera, Harold stava riparando il suo terrazzo posteriore, quando Claire e Tommy arrivarono inaspettatamente. «Papà, abbiamo delle novità», disse Claire praticamente saltellando per l'emozione. Harold guardò il suo viso luminoso e fece un'ipotesi. «Sei incinta. 3 mesi». Tommy sorrise e mise un braccio attorno a sua moglie. Harold li abbracciò entrambi provando una gioia genuina per la prima volta in mesi. «Congratulazioni!» Si sedettero sul terrazzo a bere caffè, mentre Claire chiacchierava di date di scadenza e piani per la nursery. Harold ascoltava meravigliandosi di quanto completamente sua figlia si fosse ripresa dalla manipolazione di Nathan. Il matrimonio con Tommy le aveva dato fiducia e pace. «Come sta mamma?» chiese infine Claire. «Parliamo occasionalmente. Sembra stare bene ad Atlanta. La senti la mancanza?» Harold considerò la domanda. «Mi manca chi era una volta. Non mi manca chi è diventata». Tommy si scusò per una chiamata di lavoro lasciando Harold solo con Claire. «Papà, posso chiederti qualcosa?» «Certo». «Ti sei mai pentito di aver esposto Nathan? Voglio dire, ha distrutto il tuo matrimonio». Harold guardò sua figlia, la sua bella, forte e resiliente figlia, che aveva sopravvissuto a predazioni e manipolazioni e aveva scelto l'amore invece della paura. «Claire, Nathan avrebbe distrutto la nostra famiglia alla fine. Comunque era un cancro. Ho solo scelto di rimuoverlo prima che si diffondesse ulteriormente. Ma hai perso mamma. Ho perso la donna che tua madre ha scelto di diventare. La donna che ho sposato è scomparsa molto prima che arrivasse Nathan». Claire annuì lentamente. «Capisco.
Quel pomeriggio Harold ricevette una telefonata inaspettata. Detective Morrison. Signor Grayson, volevo aggiornarla sul caso di Nathan Wells. Pensavo fosse chiuso. Wells è in prigione, ma l'indagine ha portato a qualcosa di più grande. Abbiamo scoperto una rete nazionale di uomini come Nathan, manipolatori professionisti che prendono di mira donne benestanti per guadagni finanziari. Harold si sentì gelare. Quanti abbiamo identificato oltre 200 vittime in 15 stati. Le tue prove sono state la chiave che ha sbloccato tutto. Tutto! Il detective Morrison si fermò un attimo. C'è un'altra cosa, Nathan vuole incontrarti. Perché dice di avere informazioni su altre operazioni, informazioni che condividerà solo con te. Harold ci pensò su. Quando la prossima settimana, se sei d'accordo. Harold accettò l'incontro curioso di sapere cosa potesse voler dire Nathan. Il carcere federale era una fortezza di cemento circondata da filo spinato e torri di guardia. Harold passò attraverso vari controlli di sicurezza prima di essere condotto in una sala visite sterile. Nathan Wells sembrava diverso con i vestiti arancioni da detenuto. Il cacciatore sicuro di sé era stato sostituito da un uomo che capiva che la sua vita era praticamente finita. Grazie per essere venuto, disse Nathan mentre Harold si sedeva di fronte a lui. Il detective Morrison ha detto che hai delle informazioni. Ce le ho, ma prima voglio scusarmi. Harold non disse nulla. Ho distrutto la tua famiglia per denaro, continuò Nathan. Ho manipolato tua figlia e tua moglie. Ho trasformato persone che si amavano in nemici. Perché potevo. Perché era un facile guadagno. Perché pensavo che persone come te fossero deboli e meritassero ciò che è successo. Nathan si chinò in avanti. Mi sbagliavo su di te. Che informazioni hai? Nathan tirò fuori un elenco scritto a mano nomi e luoghi di 67 uomini che gestivano operazioni simili. La maggior parte di loro è più intelligente di quanto non fossi io. Non lasciano tracce. Harold studiò l'elenco città americane da Seattle a Miami. Perché me lo dai? Perché sei l'unica persona che mi ha battuto. Hai capito il mio sistema raccolto prove e mi hai fatto cadere senza infrangere nessuna legge. Hai fatto tutto nel modo giusto. La voce di Nathan era calma. Questi altri ragazzi sono ancora là fuori, continuano a distruggere famiglie come la tua. Harold piegò l'elenco e se lo mise in tasca. È tutto? No. Voglio dirti qualcosa su Diana. Harold si irrigidì. Non ha mai smesso di amarti, disse Nathan. Anche quando eravamo insieme parlava di te continuamente, di quanto fossi onesto, di quanto lavorassi sodo. Perché? Perché l'ho convinta che vi eravate allontanati. Le ho alimentato le insicurezze fino a farle credere che il vostro matrimonio fosse già finito. Le ho fatto pensare che la stavo salvando da una vita di solitudine. Nathan guardò Harold negli occhi e disse: Diana è stata anche la mia sofferenza. Voglio che tu capisca questo. Harold si alzò per andare, ma Nathan chiamò ancora una volta. Diana mi visita a volte. Sta cercando di capire cosa le sia successo e perché ha fatto quelle scelte. Cosa le dici? Harold rispose: Le dico la verità che è stata presa di mira da un criminale professionista e che amare qualcuno che manipola le emozioni per lavoro non è la stessa cosa di smettere di amare tuo marito. Harold lasciò la prigione con sentimenti contrastanti. Le informazioni di Nathan avrebbero aiutato le forze dell'ordine a proteggere altre famiglie, ma i suoi commenti su Diana riaprirono ferite che Harold pensava fossero guarite. Quella sera Harold chiamò Diana. Lei rispose al primo squillo dicendo: Harold, va tutto bene. Lui rispose: Oggi ho visitato Nathan. Ci fu silenzio. Mi ha detto che anche tu lo stai visitando. Diana rispose in modo tranquillo: Avevo bisogno di risposte. Avevo bisogno di capire cosa mi fosse successo. Harold chiese: E tu capisci? Lei rispose: Penso di sì. Poteva sentire il traffico in sottofondo. Diana stava guidando da qualche parte. Poi chiese: Harold, possiamo incontrarci? Sto tornando a Columbus per il fine settimana. Si incontrarono nello stesso bar dove avevano discusso del loro divorzio. Diana sembrava più in forma. Aveva messo su peso, il suo colorito era migliore e i suoi vestiti erano meno severi. Harold osservò: Atlanta ti ha fatto bene. Diana rispose: Ricominciare è più difficile di quanto pensassi. Ma sì, sto imparando chi sono senza l'influenza di Nathan. Ordinò un caffè con panna, qualcosa che aveva evitato per anni, mentre cercava di mantenere la linea per Nathan. Voglio dirti cosa ho imparato parlando con Nathan, disse Diana. Harold attese. Ha fatto ricerche sulla nostra famiglia per mesi prima di avvicinarsi a Claire in palestra. Sapeva del tuo lavoro, delle nostre finanze e dei nostri problemi coniugali. Sapeva esattamente cosa dire per far sentire Claire speciale e quali vulnerabilità sfruttare in me.
La voce di Diana era ferma e clinica. Nathan è un psicopatico, Harold. Non il tipo da film, ma quello reale. Non prova empatia o emozione genuina. Studia le persone come noi potremmo studiare. Emmanuel poi preme i tasti giusti per ottenere ciò che vuole. Cosa significa questo per noi? Significa che non stavo scegliendo Nathan al posto tuo. Ero programmato per fare scelte che servivano agli interessi di Nathan. Harold ci pensò su. Questo giustifica quello che hai fatto. No, ho scelto di rispondere alla sua manipolazione. Ho scelto di mentirti, di rubare soldi e di coinvolgere Claire nella mia menzogna. Diana incontrò lo sguardo di Harold. Ma significa che i problemi nel nostro matrimonio non erano così gravi come pensavo. Nathan ingigantiva piccole questioni finché non sembravano insormontabili. Harold sentì qualcosa muoversi nel suo petto. Cosa stai dicendo? Sto dicendo che ho fatto errori terribili, ma non ho mai smesso di amarti. Ho lasciato che un criminale mi convincesse che il nostro matrimonio fosse irrimediabile. Rimasero in silenzio per diversi minuti. Harold, so che non posso rimediare a quello che ho fatto. So che probabilmente non ti fiderai mai più di me. Ma voglio che tu sappia che tutto ciò che di buono abbiamo avuto in 22 anni insieme era reale. Harold si allungò e prese la mano di Diana. Lo so. Pensi che potremmo mai essere amici di nuovo? Forse un giorno. Diana sorrise il primo sorriso sincero che Harold aveva visto da più di un anno. Claire sta per avere un bambino, disse Harold. Lo so. Mi ha chiamato la settimana scorsa. Vuole che tu sia coinvolto. E tu? Pensò Harold a sua figlia e al nipote che porterà avanti le migliori parti della loro eredità familiare. Voglio che Claire abbia sua madre nella sua vita. Gli occhi di Diana si riempirono di lacrime. Grazie. Finirono il loro caffè in un silenzio confortevole. Due persone che si erano amate perse e stavano lentamente ritrovando la via verso qualcosa che assomigliava alla pace. 6 mesi dopo Harold stava costruendo una culla nella nursery di Claire quando il suo telefono squillò. Il detective Morrison riportò di nuovo. Le informazioni che Nathan ti ha dato hanno portato all'arresto di 37 sospetti in 12 stati. Ho identificato oltre 400 vittime e recuperato milioni in beni rubati. Harold si sentì soddisfatto. I crimini di Nathan si erano trasformati in giustizia per le sue altre vittime. C'è qualcos'altro, continuò il detective Morrison. Nathan è stato eliminato in prigione. Harold smise di lavorare. Come? Un altro detenuto. Qualcuno la cui sorella era una delle vittime di Nathan. Harold non provò tristezza per la morte di Nathan, solo sollievo che quell'uomo non potesse più far del male a nessuno. Il giorno dopo Harold, Diana e Claire stavano insieme in ospedale mentre Tommy teneva il loro neonato. Il bambino aveva il naso di Harold e gli occhi verdi di Diana. Qual è il suo nome? Chiese Harold. James Harold Patterson, disse Claire dolcemente. Harold sentì le lacrime scendere sulle guance. Nonostante tutto ciò che era andato in frantumi, qualcosa di bello era sopravvissuto. Diana toccò delicatamente il braccio di Harold. È perfetto. Harold guardò la sua famiglia danneggiata, ma in fase di guarigione segnati ma forti. Nathan Wells aveva cercato di distruggerli, ma l'amore si era rivelato più potente della manipolazione. Fuori dalla finestra dell'ospedale iniziò a nevicare. Harold osservava i fiocchi di neve galleggiare pensando al futuro. Suo nipote sarebbe cresciuto in un mondo dove c'erano cacciatori come Nathan, ma avrebbe anche saputo che ci sono brave persone che si battono. Harold Grayson aveva passato un anno a capire che la vendetta non riguardava la distruzione, riguardava la protezione. Aveva protetto ciò che contava di più,